Siamo nella spiaggia di Sarutas Una bellissima giornata Di riso E questo è il nostro mare Però nonostante tutto Che sembra che sia Candido, senza inquinamento E ho trovato questo Plastica Ho perso la macchina Vediamo se c'è qualcosa d'altro da raccogliere Adesso vi faccio vedere La spiaggia Andro che caraibi Questa è la Sardegna Bellissima Oggi poi È particolarmente bello Sembra di camminare sulla neve Il rumore è quello Ciao a Sarutas Alla prossima Un saluto Un saluto La massima è sere Ciao Ciao a tutti